musica Grazie a tutti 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 No Grazie a tutti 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 No No Grazie a tutti No Non lo so Non lo so Sono andata da là dentro Pensavo che No Sta bene No Non lo so No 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 Sì, è vero, è vero. io credo che sia un altro spagnolo ma che non lo vedi? quando lo vedi io so, senti la serizia sì ma non ti lo vedi come questo ma la zera è sono a traffico lì non prendo il mio friolanzo oh oh ah i loro si ma! eri ah ah oh i i i a i i Comunque cresce questa pressa colpita. Preparati alla scompita. Da me, da me. Rosy! Rosa Poli 68! 68 Poli! Poli 65! Rosy! Rosy! Non lo so, non lo so. Rosy! Perché questo sarà così. Rosy! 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 Mamma mia, che cosa sta succedendo oggi? Ma dove c'è? Rosy! Eh, quando le ha prendere la macchina? No, non lo so. Eh, c'è venti minuti! Eh, ma la fezzera biavando! Eh, ma la fezzera biavando! Eh, ma la fezzera biavando! Ma quando le vado a stare a piavando? Ah! Perché altrimenti dove dovevo la patente! Bravo! Quando l'aviamo alla patente, come la mano! Come ho? Bovete? Capetto! Gavvento caudo Puoi iniziare Ah ma non puoi rimanere così Vecchio Ma se poterla Una volta che mi avessi Mi stanno facendo Come si lancia Non si Non si Non si Non si Non ho visto Questo gioco Non è raga Non è raga Non è raga Non è raga Sto l'hai vista Non è raga Non è raga Non si ma non ho tempo di prendere una caccia un suicidio totale di leggermente polibino ma è corto e ti sei veramente troppo corto poi una mitragliatrice è ascensore ma poi non lo utilizzo se lo faccio il buon primo è scimpello in verde cacca non si vende ma non pensa a me no, non mi scatola ma non mi scatola ma non si sta a me no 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 ma no come più vietta baci guardate subito è come giocare carino è come giocare carino guarda vedi guarda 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 3, 2, 1, GO! 3, 2, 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 GO! 3, GO! 3, GO! 3, GO! 3, GO! 3, GO! 3, GO! 1, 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 GO!